La quede mi appartiene, scivolo sulla mia via, sgorgando. Scanzo pensieri e sconforti, proseguo il percorso. Si aggregano frammenti, frammenti che si insidiano e mi deviano dalla retta. La luce più scioca diventa, l'avanzata si fa ardua e contorta. Piccole gocce approdano su di me, sfere sporche, portatrici di oscuro. Si sgretolano bruciando, con me proseguono e posseggono il loro spazio, così piccolo rimango oppresso. Vengo colpito e sempre più ostacoli si affollano. Mi raggiungono colori, ma l'oscuro mi pervade. Frammenti si fanno spazio e sulle mie spalle pesano. Penso di finire, presto mi fermerò. Sbatto, rimbalzo, mi scaglio verso ciò che era la mia unica protezione. Ed ecco che si rompe. Crolla tutto, mi riverso sulla città. Inondanno ogni dove. Lei adesso è sporca, a parte di me che pensavo mai nessuno vedesse. Altri se ne vanno, cadono con me, allontanandosi con cicatrici che gli segnano e rimpianti che li perseguitano. Alcuni rimangono, non mi lasciano solo. Sono fissi, stabili e mi tendono una mano. Così rientro nell'alveo madre. Oggi fluisco nella corrente, ma il presente lascia il suo varco. Il futuro è nel possibile.